contagi e 26 decessi in Veneto nelle ultime 24 ore. La marca trevigiana maglia nera con record di positivi. L'ULSS 2 vieta ai dipendenti brindisi e sconsiglia le cene aziendali. Medici, infermieri, operatori sociosanitari, ancora una volta i sindaci davanti all'ospedale di Schiavonia. La trasformazione in Covid Hospital pesa su tutta l'area. Il direttore della sanità regionale Flor incontra i promotori della protesta. Primo giorno in zona gialla, al mercato di Treviso, cittadini rispettosi dell'obbligo di mascherina, ambulanti meno, e il sindaco Conte annuncia una lettera formale di richiamo. Ancora sangue sulle strade, scontro tra tir nella notte lungo la tangenziale di Mestre. Un camionista di 56 anni originario di Torino ha perso la vita, illeso l'altro conducente. 2 famiglie e 2 comunità in lutto dopo la morte sul lavoro di un artigiano di Resane e di un operaio di Campolongo Maggiore. Inaccettabile, dice il ministro Patuanelli, serve una cultura della sicurezza. È stato salvato dal sangue freddo di un ragazzo di appena 13 anni, l'autista di un pulmino colpito da un malore alla guida a Campo San Martino nel Padovano. Il giovanissimo ha fatto scendere amici e compagni e fatto chiamare il 118. I racconti di chi lo ha conosciuto, ma anche degli attori del film uscito un anno fa sulla vita nel documentario Il dono di San Leopoldo, proiettato in prima assoluta al convento dei Cappuccini di Padova. Buonasera, ben ritrovati in diretta con l'edizione regionale dei nostri telegiornali. Ci sono i numeri, i dati del Covid innanzitutto in questa edizione, perché sono stati oltre 4.000 i contagi e 26 decessi in Veneto nelle ultime 24 ore, con la marca trevigiana che anche oggi è maglia nera, con un record naturalmente per nulla invidiabile di nuovi positivi. Appunto nelle ultime 24 ore sfiorano i 1000. L'ULSS 2 ha vietato ai propri dipendenti dei brindisi, ha sconsigliato le cene aziendali. Questo lo sapete un po' ovunque, si sta ragionando su questa opportunità, e quindi il direttore generale Benazzi ha ribadito che queste sono le linee, dice, da seguire. Tra pochissimo vi proporremo allora questo servizio. Nel frattempo andiamo a Schiavonia, dove non solo gli operatori sanitari ma anche i sindaci si sono riuniti davanti all'ospedale che è stato trasformato in Covid Hospital, e questo naturalmente pesa su di loro e su tutti i cittadini dell'area. Si sono tenuti per mano, hanno circondato idealmente il loro ospedale, ancora una volta Covid Hospital, con una quarantina di pazienti nei reparti ordinari e 17 persone in terapia intensiva. Davanti all'ingresso degli ospedali riuniti Padova Sud c'erano medici, infermieri, OSS, c'erano ancora una volta anche i 44 sindaci. In settimana passi in avanti ce ne sono stati. I cittadini possono rivolgersi con priorità anche alle ULSS vicine. La direzione generale ha incontrato i sanitari per fare il punto della situazione, garantendo nuove assunzioni, ma di strada da fare ce n'è ancora. Nei prossimi giorni ci incontreremo con la Lanzarin il 22 come esecutivo dei sindaci per sentire se ha delle novità o se ci può dare delle garanzie, e quindi chiederemo delle informazioni insomma a lei su questa situazione e su come si pensa di venire incontro alle esigenze del territorio e dei cittadini di questa ULSS. Il 26 dicembre i sindaci torneranno qui accompagnati questa volta dai loro cittadini. Saremo ancora qui per ribadire la nostra vicinanza ai cittadini, il nostro impegno per la salute, che è un diritto fondamentale dei cittadini di questa come delle altre zone della provincia, e saremo qui ancora anche se è un giorno festivo, anzi proprio perché è un giorno festivo, per dimostrare che il nostro impegno viene prima di tutto. E all'ospedale di Schiavonia sono stato invitato, dice il direttore generale della sanità veneta Flor. Sono andato insieme alla direzione strategica dell'ULSS 6, ho incontrato i capi dipartimento e una rappresentanza dei medici che avevano annunciato la manifestazione odierna. Ho discusso 4 ore, non un quarto d'ora, dato garanzie rispetto alla preservazione dell'ospedale. Da quel momento non sono aumentati i pazienti inviati in rianimazione, tanto è vero che il Madre Teresa di
di Calcutta continua a garantire l'attività di chirurgia oncologica e saranno garantite molte altre attività. Parla così schiettamente Luciano Flor, che aggiunge: noi le promesse le abbiamo mantenute tutte, se quelli che protestano hanno qualcos'altro da dire, prendano carta e penna e ci scrivano. Anche la direzione dell'ULSEI Oganea ribadisce la volontà, appena ci saranno le condizioni, di ritornare con la massima rapidità alla piena attività di tutti i servizi in tutti gli ospedali. Ora allora il servizio sulla Marca trevigiana, con le preoccupazioni legittime naturalmente del direttore Benazzi e i suggerimenti che ha dato per cercare di contenere i contagi. 993 nuovi positivi e 9 morti nelle ultime 24 ore. Anche oggi Treviso maglia nera in Veneto e seconda in Italia dopo Trieste per diffusione del virus. Cresce la preoccupazione, con l'azienda sanitaria sotto pressione e costretta a riorganizzare i servizi ospedalieri a partire da Montebelluna, ospedale di riferimento dell'area dell'Asolano, nella quale è più alto il numero di non vaccinati e dove si registra l'incidenza maggiore di contagi. Abbiamo accorpato a Montebelluna proprio oggi insieme la chirurgia, l'ORL, cioè tutte le chirurgie in un unico blocco da 30 posti letto, per aprire 20 posti letto, perché in quell'area abbiamo una pressione molto importante. Vittorio Veneto di fatto si diventerà completamente Covid e lo Torino lo porteremo a fare interventi a Conegliano. Oltre al focolaio legato al viaggio ad Assisi dei presepisti di Parè, non vi sono altri cluster, ma tantissimi contagi ormai diffusi nella popolazione. Le positività si stanno spalmando su tutto il territorio, sono legate ancora, continuo a dire, alle scuole purtroppo, che sono un po' il vettore importante, ma dopo anche piccoli microfocolai aziendali. E proprio per arginare il rischio di contagio tra i propri dipendenti, l'USL 2 ha vietato momenti di convivialità intralavorativi come brindisi o aperture di panettoni tra colleghi ed ha sconsigliato anche quelli extralavorativi come le cene aziendali. La circolare interna è stata diffusa su una chat Novax di Telegram con numerosi commenti negativi. Lo so che può essere criticata, però lei deve pensare che se i nostri operatori hanno un contagio e vanno in quarantena, si ammalano, chiaramente non possono curare gli altri, quindi è ovviamente un'esigenza che abbiamo portato avanti perché è, come dire, un atto di servizio verso gli altri. Raccomandazione a prestare attenzione anche in pranzi e cene familiari frequenti nel periodo delle feste. Nel momento in cui facciamo anche cene di Natale tra i nostri congiunti, con i nostri congiunti, l'importante è se non stiamo mangiando tenere la mascherina o comunque aprire le stanze arieggiando per un'ora, ogni ora e mezza, in modo tale da evitare appunto che ci sia la propagazione, se c'è, del virus all'interno dell'ambiente chiuso. Particolare attenzione soprattutto se nello stesso contesto ci sono bambini ed anziani. Se sono sopra i 6 anni, utilizzare la mascherina comunque e fare possibilmente un tampone. Sarebbe opportuno riuscire a fare un tampone anche di gli autotamponi che si trovano in farmacia, in modo tale da mettere in sicurezza la persona anziana. E sono partite a Padova invece le vaccinazioni proprio per i bambini dai 5 agli 11 anni, ad accoglierli in fiera clown e un pupazzo speciale vaccinando. Come ti chiami? Monica. Monica, ciao Monica. Io sono il vaccinando. È vaccinando l'amico speciale dei bambini presenti nel padiglione 6 della Fiera di Padova per il debutto delle vaccinazioni anti-Covid pediatriche. Con il pupazzo, il clown dell'associazione VIP di Padova e una quarantina di pediatri di libera scelta, i primi a vaccinare bambini che sanno bene cosa stanno facendo, come Gioia e Samuele. Facevo il vaccino perché i miei compagni di classe non volevano essere ammalati, quindi di Covid. Sai, ti senti coraggiosa? Sì, mi sento coraggiosa. Ti senti un supereroe come Batman che hai fatto il vaccino? Sì. Sei più contenta adesso? Sì, perché ho meno probabilità di ammalarmi. Ti ha fatto male? No. Samuele ci racconta che ha stretto la mano della mamma. Gioia ci fa ok dopo la vaccinazione. Un sollievo anche per i vertici della sanità padovana. Siamo felicissimi di poter iniziare l'immunizzazione di questa categoria di bambini che, come sapete, ultimamente è stata particolarmente
colpita dall'infezione. Colpisce molto anche i bambini questa ondata della pandemia. Sono 300 attualmente le classi in quarantena nel Padovano. Tra ieri e oggi il SISP ha chiuso 2 scuole, le medie di Villa del Conte e una scuola dell'infanzia di Saonara. 7.000 i posti pediatrici disponibili, 6.500 quelli prenotati. È un vaccino che ha ovviamente una dose pediatrica. Come tutti gli altri farmaci che hanno le dosi pediatriche e le dosi per adulti, anche questo vaccino ha la sua potenzialità, ma è ovviamente commisurata all'età dei bambini. Prime dosi da oggi fino al 7 gennaio al padiglione 6 in Fiera, a Cittadella, a Este. Dall'8 gennaio si parte con le seconde dosi. Il Covid è pericoloso anche per i bambini, raccontano i pediatri. C'è una patologia tipica dei bambini, che è la malattia multisistemica infiammatoria, che si sviluppa nei bambini 30-40 giorni dopo un'infezione da Covid che è passata magari anche inosservata in bambini perfettamente sani, che è una malattia di rilievo perché determina un'infiammazione di multiorgano, cuore compreso, con effetti a distanza probabilmente non seri ma ancora non conosciuti. Oggi è stato intanto il primo giorno in zona gialla in Veneto. A Treviso, al mercato, cittadini rispettosi dell'obbligo di mascherina all'aperto, ambulanti meno, e il sindaco ha annunciato una lettera formale di richiamo. Mercato settimanale nel sabato prima di Natale e soprattutto nel primo giorno di zona gialla in Veneto, che impone l'uso della mascherina anche all'aperto. Piazza del Grano e piazzale Burchiellati affollati, in alcuni snodi vera e propria calca. Non è da oggi che molti dei frequentatori del mercato hanno ripreso a usare abitualmente la mascherina. Quando ho incominciato a risalire, allora ho adottato anch'io senza che me lo dicessero la mascherina. Senta, poi in contesti come questo? Ecco appunto, ci vengo raramente proprio perché ne ho tanti e vorrei godermeli gli ultimi. Io la porto sempre lo stesso, guardi, quindi per me va benissimo, anzi bisogna. C'è anche tanta gente stamattina. Esatto, bisogna portarla sempre purtroppo. Se riusciamo ad andarne fuori da questo momento, ok. Soprattutto qui al mercato, penso, Sì, ovviamente, sì, no? perché Questione tanto di responsabilità. Da una parte i cittadini, i clienti, dall'altra i commercianti. Per voi è fondamentale rimanere aperti in attività? Senz'altro, perché come tutti si sa, le tasse a fine arrivano sempre da pagare e si spera che la gente venga nel nostro commercio piccolo ed è tutto da promuovere. Per un ambulante consapevole del rischio sia sanitario che economico e quindi ligio al nuovo obbligo, più di qualcuno dietro la bancarella la mascherina l'ha tenuta o sotto il naso o sotto il mento. Circostanza questa che non è passata inosservata né alla polizia locale, impegnata in controlli anche sulle mura, che già l'anno scorso aveva sanzionato alcuni commercianti, né al sindaco Mario Conte. Dispiace vedere che i cittadini rispettano le regole, invece qualche ambulante del mercato si è dimenticato della regola della mascherina, e quindi sarà nostra cura richiamarli domani con una lettera, perché il rispetto delle regole deve essere da parte di tutti. È un periodo delicato, stiamo facendo dei sacrifici per consentir loro di lavorare e quindi loro devono essere i primi a rispettare le regole, e quindi domani arriverà un richiamo ufficiale dove semplicemente chiederemo a tutti di proteggersi. Non si ferma intanto la protesta del sabato del movimento Veneto No Green Pass. Dopo lo stop deciso in settimana dalla prefettura alle manifestazioni in città e dopo lo stop deciso dal questore per il forte rischio di assembramento anche a quella annunciata lungo le vie di Abano Terme, i No Green Pass si sono ritrovati per un appuntamento statico davanti alla questura di Padova in piazzetta Palatucci. Un centinaio in tutto i partecipanti al sit-in che hanno scandito slogan e mostrato cartelli. Nessun problema di ordine pubblico è stato per ora segnalato. Ora andiamo alla cronaca con un nuovo incidente stradale mortale. C'è stato uno scontro tra tir nella notte lungo la tangenziale di Mestre e un camionista ha perso la vita. Era circa l'1 di notte quando sulla tangenziale di Mestre in direzione Padova in prossimità di Marcon l'autista 56enne di un tir ha perso il controllo e si è schiantato contro il tir che lo precedeva, forse per un colpo di sonno, morendo sul colpo. Si chiamava Carlo Bocale ed era originario di Torino. Sul posto sono giunti poco dopo i vigili del fuoco di Mestre, i sanitari del SUEM 118, il personale di Autovie Venete e la polizia autostradale di San Donà di Piave. Ma ogni tentativo di salvare il 56enne
56enne è stato vano, vista la gravità delle lesioni riportate nell'impatto. Illeso il conducente di origine ungherese dell'altro autoarticolato. La tangenziale di Mestre è rimasta chiusa per più di 2 ore per permettere le operazioni di soccorso in entrambe le direzioni. E poi sono stati fatti confluire i pochi veicoli presenti a quell'ora sulla seconda corsia per il tempo necessario a liberare quella dell'incidente tra il bivio A57 e A27, all'altezza dell'uscita per l'aeroporto in direzione Trieste. Nessuna ripercussione si è riversata però sulla viabilità e verso le 3:30 la tangenziale è stata riaperta. Cambiamo pagina, si indaga per omicidio colposo con violazione delle norme sulla sicurezza dopo la morte ieri al Molo Terzo a Trieste di Daniele Zacchetti, era rimasto schiacciato dal crollo di una struttura. L'indagine sulla morte di Daniele Zacchetti, il 58enne veneto rimasto ucciso ieri al Molo Terzo del Porto Vecchio mentre stava sgomberando un cantiere dismesso, è ufficialmente iniziata. Il sostituto procuratore Cristina Bacer, cui è stata affidata anche perché componente il gruppo specializzato in anti-infortunistica costituito all'interno della procura, ha immediatamente preso visione del fascicolo ed ha ascoltato il compagno di lavoro di Zacchetti per cercare di ricostruire quanto accaduto. L'area dove è avvenuta la tragedia è stata posta sotto sequestro. Si indaga per omicidio colposo con violazione delle norme sulla sicurezza sul posto di lavoro. L'incidente è accaduto quando gli operai stavano smontando i perni di sostegno di una struttura aggiuntiva di una gru. Daniele Zacchetti si trovava sotto il braccio della macchina operatrice. La vicenda ha molto colpito la città. Il vicario episcopale, Monsignor Ettore Mannati, in un tweet ha espresso vicinanza alla famiglia, auspicando da parte di tutti una concreta attenzione ai problemi della sicurezza sui posti di lavoro. Trieste, lo abbiamo sentito, naturalmente Venezia unite nel lutto dopo questa tragica scomparsa, rispetto alla quale arrivano i commenti e le considerazioni del ministro Patuanelli. Ogni giorno ci sono le morti bianche, persone che escono da casa per andare a lavorare e che non vi fanno rientro. Questa è una tragedia, bisogna ovviamente capire quali sono le responsabilità, ma soprattutto coltivare la cultura della sicurezza sui luoghi di lavoro, dare gli strumenti alle imprese e ai lavoratori per poter lavorare in modo sicuro. Così il ministro Stefano Patuanelli a Trieste, dove proseguono le indagini per stabilire le cause che hanno portato al drammatico incidente sul lavoro fatale al veneziano Daniele Zacchetti. Ma anche a Trieste, dove l'amministrazione regionale del Friuli Venezia Giulia, come in Veneto, si è stretta alla famiglia del carpentiere scomparso, oggi è il giorno del lutto. Campolongo Maggiore è uno dei paesi che oggi piange la scomparsa di Daniele Zacchetti, che era originario di Santa Maria Assunta, che fa parte di questo comune. Dal porto di Trieste, dove si è consumato l'incidente fatale nel quale ha perso la vita Daniele Zacchetti, la notizia della tragedia è rapidamente arrivata in provincia di Venezia. A Mira, dove il 58enne lavorava per la Pasqual Zemiro, impresa specializzata nelle costruzioni marittime e fluviali. A Calcroci di Camponogara, dove risiedeva, fino a Campolongo Maggiore, dove la vittima dell'incidente sul lavoro aveva vissuto a lungo con la moglie e il figlio. Come amministrazione comunale facciamo le nostre più sentite condoglianze alla famiglia, ai cari, al figlio e naturalmente restiamo a disposizione della famiglia per qualsiasi eventuale necessità avessero. Siamo a piangere un'ulteriore vittima sul lavoro, nonostante i grandi passi in avanti che siano fatti, però questo ci fa capire che non è sufficiente, che dobbiamo impegnarci più tutti come istituzioni e anche sostenere le aziende in una campagna e in un'azione di prevenzione sulla sicurezza del lavoro. Un ricordo commosso di Daniele Zacchetti è uscito anche nell'account Facebook Venice Golden Awards, popolare pagina satirica veneziana con quasi 15.000 follower. Il nostro unico e inimitabile eroe del lavoro e dei pontili, si legge, simpatico, disponibile, ironico, un eroe della vita e del lavoro. Ma proprio quello della sicurezza sul lavoro rimane una priorità di fronte ad un drammatico bilancio che in Veneto piange altri 75 decessi dall'inizio del 2021. L'ultimo nel veneziano durante i lavori di manutenzione del sistema antincendio al Palazzo del Turismo di Jesolo. Fabio Prat, operaio 46enne di Dolo, era stato travolto da una bombola di gas durante le operazioni di scollegamento.
L'altra vittima di queste ore è un artigiano di Resana, lì i sentimenti sono naturalmente analoghi. Stasera il concerto di Natale della Corale si aprirà con un minuto di silenzio in sua memoria e la mostra dei presepi che lui stesso aveva contribuito a realizzare verrà aperta domani per rendergli omaggio, ma senza la prevista cerimonia inaugurale. Abbiamo perso una persona veramente, un grande volontario per il nostro paese, una persona veramente disponibile, una persona che lo conoscevo bene, gran lavoratore, quando c'era da fare qualcosa anche nel sociale, nel paese, lui c'era sempre. Resana in lutto dopo il tragico incidente sul lavoro costato la vita ieri sera a Giuseppe Taccin, 65 anni, morto mentre lavorava nella sua officina di tornitura meccanica nella frazione di San Marco. Saranno ora gli accertamenti affidati ai tecnici dello Spisal e ai carabinieri di Castelfranco ad accertare l'esatta dinamica della tragedia. Dai primi accertamenti pare che Taccin sia rimasto impigliato con un indumento nel tornio, finendo schiacciato nel macchinario. Artigiano esperto, Taccin era molto conosciuto in paese, soprattutto per il suo grande impegno nel volontariato. Anima del gruppo culturale San Marco, attivo in parrocchia, nella Sagra, nell'Avis, era anche medaglia d'oro dell'Associazione dei donatori di sangue. Giuseppe era una grandissima persona perché era sempre disponibile per tutti, a lavorare, ad essere presente sulle iniziative che facevamo come gruppi, come associazioni per il suo paese. Purtroppo questa è una grandissima perdita. Nelle ultime settimane aveva collaborato all'allestimento della storica mostra dei presepi. L'esposizione domani aprirà, lui avrebbe voluto così, dice il sindaco, ma non ci sarà la prevista cerimonia e questa sera il concerto di Natale inizierà con un minuto di raccoglimento ed una preghiera per ricordare Giuseppe Taccin. In attesa di sapere quando verranno celebrati i funerali, l'intera comunità si stringe alla moglie e ai 2 figli. Condoglianze veramente ai figli, a Paolo, a Riccardo, alla moglie, Laura, veramente dispiace molto, un duro colpo per la nostra comunità. Ora ci fermiamo per qualche istante e torneremo tra poco. Ben ritrovati in diretta con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. È un piccolo eroe, il 13enne di Campo San Martino nel Padovano, che ha avuto la prontezza dei riflessi di chiedere aiuto per l'autista di un pulmino che portava a casa lui e altri compagni da scuola e che è stato colto da un malore. Stava tornando a casa da scuola un ragazzo di 13 anni, solito tragitto, solito pulmino. Tutto è cambiato in un attimo quando l'autista alla guida si è sentito mancare, ma è riuscito ad accostare prima di essere preso dalle convulsioni. Il 13enne non si è perso d'animo, ha aperto le porte, fatto scendere amici e compagni e si è precipitato fuori anche lui correndo verso la prima abitazione per chiedere aiuto e chiamare il 118. L'uomo ancora in vita è stato prontamente soccorso. Questo gesto encomiabile è stato raccontato in una lettera dal nonno del ragazzo al presidente del Veneto Luca Zaia, che gli ha risposto: auspico che il coraggio e la determinazione dimostrati da un ragazzo di 13 anni siano di esempio non solo per i suoi pari ma anche per noi adulti. Esprima a suo nipote la mia gratitudine per quanto, grazie alla sua prontezza di spirito, ha saputo compiere. Il dono di San Leopoldo è il titolo del documentario che sarà proiettato in anteprima nella sala teatro del convento dei Cappuccini di Padova. Sentiamo di cosa si tratta. Se fosse possibile, noi dovremmo passare sulla terra come ombra, che non lascia traccia di sé. Un racconto lento, un entrare in punta di piedi nella vita di un santo e nelle sue mirabili virtù. Il dono di San Leopoldo, documentario realizzato sulla vita di San Leopoldo Mandic dal regista padovano Stefano Balbo, è il frutto di un percorso fatto di incontri. Chi ha conosciuto il frate confessore, patrono dei malati oncologici, chi lo ha incontrato per raccontarlo nel film Sulle mie spalle, il regista Antonello Belluco che ne presenta il DVD e gli attori della pellicola, chi lo ha conosciuto bambino come il compianto poeta e scrittore Ugo Sumann. E mi resta in mente tanto il fatto che per vergere il tabernacolo toccava torsi una scaetta, siamo un banchetto perché se non arrivava al tabernacolo che gli era piccolo. Un dialogo mai interrotto, quello dei frati Cappuccini con padre Leopoldo, quello che racconta padre Flaviano Giovanni Gusella, direttore dell'opera San Leopoldo Mandic. Scusa San Leopoldo, c'è una domanda che ho dentro il cuore e che vorrei porti, anche a nome dei tanti tuoi devoti. Dove riuscivi a trovare la forza per essere quello che eri?
Una ricchezza, un dono della misericordia infinita di Dio verso gli uomini, il piccolo frate confessore, che al dialogo con le anime ristrette nei corpi dedicò tutta la sua esistenza, come ricorda anche il compianto padre Giuseppe Ungaro dei Frati del Santo. Sembra che padre Leopoldo non abbia mandato mai via uno senza soluzione. Sembra poco. Eh già, l'infermiere di Dio, senza diploma, per il miglior medico. Questi alcuni spezzoni dunque. Prima di salutarvi vi ricordo la nostra rubrica Il tuo presepe con voi telespettatori, che potete raccontare con le immagini la vostra creazione. Vi ricordo di continuare a mandarci i vostri video su WhatsApp al numero 351 1755 340. Ne stanno già arrivando davvero tantissimi. Era l'ultima notizia, grazie per essere stati con noi. Tra poco le previsioni del tempo. Arrivederci. Casa Cason, profumi e sapori in una fetta di Veneto. Benvenuti al meteo. L'anticiclone garantirà ancora condizioni meteo stabili in tutta Italia, con aria fredda dalla Russia che lambirà il nostro territorio. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto la grafica di domenica 19 dicembre evidenzia una situazione che sarà decisamente buona. Cielo sereno in quota al mattino, localmente coperto in pianura con qualche nube bassa e nebbia. A seguire ampi spazi di sereno con cielo al massimo poco nuvoloso. Temperature in ulteriore calo, minime sotto lo zero ovunque, tranne che a Venezia, ma comunque non si discosteranno di molto. Massime invece sui 4-6 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, locali addensamenti in mattinata, ma con il passare delle ore il cielo si farà via via più limpido. Temperature minime tra -2 e 2 gradi, massime sui 5-8 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove non cambia la situazione. Sarà un'altra splendida giornata all'insegna del sole, senza piogge e con cielo limpido. Temperature minime intorno allo 0 o di poco inferiori, massime sui 10 gradi. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antenna 3. Casa Cason, l'arte di fare i salumi, viene da molte fette fa.